beat? Te li ha dati Bruno i fermi? Non ti rendi conto di cosa hai superato? È uno scaler. Uno che tu sappi, i transponder quelli vecchi, il vecchio modello, si possono aprire e risaldare i fili? Se non lo mangi proprio a prendere il filo che lo riesci a prendere di culo. Porco Dio. Bene, non c'è di batteria però. Non c'è di batteria con la scarica. Presa. Fai un giro fino a lì? Ah, ci va Robby. No, c'è Robby, ci va. Era la batteria quella usata sta qua. Stavamo prima. Però sì, ho visto che allunga bene. Ma che occhiali c'hai? No, è una telecamera. Ah. Sto facendo un video per un forum di Scaler and Crawler. Sono praticamente il primo che... Oddio, adesso niente. Sta girando? Ma C'è? Ah no, sì che voglio girare, scusa. Sì, no, che non dà tanto motore perché scarica. Ho fatto adesso il salto quando il motore sono arrivato a pelo. No? Vediamo che bello bilanciato questa fare. Ma ne stanno prendendo altri 1.10 qua da voi? Io e Andrea li hanno preso, gli altri non. No, se pensate di fare il campionato 1.10 qua lì ci sono. No, facciamo delle gare libere adesso per provare come funziona. Va bene, io ci sono. Ma me l'hanno già chiesto quei ragazzi che sono di più con te, o gli ho detto l'altra volta a Mondo lì che Sì. Va un cazzo sta a fare qua, però è divertente.
Duzzo, Duzzo, guarda, guarda. Fammi un po' 2 foto, vieni qua, dai, dai, faccio 2 foto, poi prendo la V4. No, c'è fai, spingermi. C'è un buco, dove sei? Lì. Non ti vedo. Oh! Ah, ecco, aspetta. Sì, arrivo. Sì, buongiorno. No, no, è che ti si passa sopra a sfondo, guarda. Pongo a fare lì. No, mi si è capotata lì.